Fuori del corteo, dai, dai, non ti spiegate la cosa Ragazzi, la prima fila, avanti di 30 metri Sono i neri, ci state ripresentando Non è che mi interessa dare i voti Non ti fai entrati dalle voti, essendo il corteo con te Valentino Diciamo ragazzi, le buttano dietro, non devono essere qua Le vanno dietro, non devono essere qua Vuoi spettare, vuoi spettare, ci sono anche le mattine che ci chiamano per fare i picchetti E ci prendiamo le denunce, non ci chiamano più Non sta buona per dire Vuoi spettare, vuoi spettare, vuoi spettare, vuoi un'altra maniera Usa un'altra maniera che non ti piace nulla Fuori del corteo, dai, dai, non ti spiegate la cosa Vieni qua, vieni qua Lorenzo Qualche madonna Che vergogna Vieni qua, porco Dio, andate via Andate via, porco Dio È un corteo, cari Vieni qua Oh, basta Basta, c'è Vieni qua